Quante volte vi è capitato di non avere sufficiente spazio nel borsone per tutta la vostra attrezzatura da softair? Una buona soluzione potrebbe essere un sacco per la spazzatura, ma per alcuni potrebbe non essere professionale. Ed è qui che entriamo in gioco noi per recensirvi il Mojo Loadout Bag. Non serve farvi notare le eccessive dimensioni di questo borsone, ma come già anticipa il nome, è pensato per il trasporto di tutto il vostro equipaggiamento. Non ci credete? State a vedere. Il Mojo Loadout Bag si sviluppa tutto attorno al grande vano centrale, con tutta una serie di tasche dedicate ad uno specifico scopo. Come si può immaginare, il grosso del nostro equipaggiamento verrà riposto proprio nel vano centrale, dalle dimensioni di 70 x 35 cm, richiudibile tramite una cerniera con chiusura doppia. Vista la dimensione, ci consente di riporvi tranquillamente la prima e la seconda linea del nostro setup, ad eccezione fatta per tattici estremamente ingombranti come Ciras completamente settati o simili. Inoltre, se non abbiamo un tattico eccessivamente carico, ci resta anche dello spazio per il trasporto della nostra ASG primaria di medie dimensioni, come può essere un M4. I tasconi laterali sono speculari tra loro e ci consentono di trasportare la mimetica completa in uno e scarponi nell'altro. Fortunatamente, quelli della Voodoo Tactical non si sono limitati con l'aggiunta di ulteriori tasche portaoggetti, al punto da applicarne altre due sul fronte dei tasconi laterali. Qui vi possiamo mettere tutta l'oggettistica di medie dimensioni, come ad esempio un kit medico o un poncho. Inoltre, grazie ai due lacci, possiamo ridurre il volume ed evitare che il contenuto si muova all'interno della tasca. I lati più ampi, invece, non sono speculari. In uno notiamo un'altra tasca di media dimensione utile per il trasporto di caricatori o pallini, mentre l'altro lato è stato pensato per l'aggiunta di altre tasche, dal momento che è occupato da 5 file per 15 di passanti molle, permettendo così un ulteriore aumento della capacità di trasporto. Visto la tipologia del prodotto, la Voodoo Tactical non ha certo elemosinato nella quantità di vani e scomparti portaoggetti, al punto di completare il tutto con piccole tasche applicate nei pochi spazi rimasti liberi. Tutte le tasche sono richiudibili attraverso solide cerniere, ad eccezione fatta per le due piccole laterali, che utilizzano una clip Fastex. Ora viene da chiedersi: mi bastano due semplici maniglie per sollevare tutto quel peso? Possiamo assicurarvi che in certi casi il trasporto della Mojo Loadout Bag risulta piuttosto difficoltoso, ma c'è una soluzione anche per questo. Due spallacci ben imbottiti ci permettono di trasformare il nostro borsone in uno zaino, consentendoci così di portare il nostro loadout ovunque vogliamo.
Come avete potuto vedere dal video, il modulo Down Bag è sicuramente un buon prodotto. Nonostante il prezzo non è alla portata di tutti, comunque mantiene degli ottimi materiali e un'elevata capacità di carico. Anche la recensione del Mojo è giunta a termine, continuate a seguirci.